E allora eccomi, esposto i tuoi occhi fermi, l'amore non conosce ostacoli, i tuoi occhi sì, occhi di ghiaccio, genito tocco di fuoco ormai spento, eccomi dunque, sono qui gesti lenti, pensieri pesanti, zavorra di sabbia, sono qui esposto allo specchio, deformante dei tuoi occhi fermi, le ginocchia non rispondono, ma l'anima come sempre sì, troverò un altro modo di vivere, di sentirmi vero e stato bello, sognare insieme. Grazie a tutti.